minuti cominciano le prove aperte dello spettacolo Artaban, la leggenda del quarto re mago. Brava Jaina, snai farinei, fe baldoni e fe burbei. Le ricopra al vostri asia al cantampan che di otte di. Mi giro culine, casine, brica, quinto dei tanti antic, storiette mosche, diou, sant, pastù, dame, remagi e brigante. Scapitù? Quasi? Ma allora lasciamo il bel dialetto, lasciamo fuori l'anticaglia e come prima meraviglia, come primo grande effetto, ecco chi il mio dir sorveglia e all'occasione, se sbaglio, raglia. Agata, la mia compagna asinina, han consigli specialisti, han calce spinte, han bella vista. Ma lasciamo anche la rima che minesta sopraffina, questi occhi da sfamare voglion prosa più volgare, senza offesa, né? E solo per non continuare per forza con la rima da far baciare. Artaban, la leggenda del quarto re mago. Quattro erano i tre magi, poema contadino. Chi parte al buio può arrivare con la luce. Apparve in cielo, sopra a un paese desertico, e oltretutto incollato su una crosta di roccia, come se il paese fosse lì attaccato a pagliare uova d'aquila. Apparve su di esso, apparve sulla piazza, sulle case, sui camini, sulla testa dei pullulanti sacrileghi abitanti, una, come si potrebbe dire, una meteorita. Un metraggio di calore, una palla marinata di cenere e luce. Insomma, là, nel cielo buio di ricordo azzurro, una stella con relativa striscia lunga e rubiconda, messa lì a marezzare la polvere e la luce. Una stella, ma qual era il suo nome? E tutta la gente era quaggiù a rubizzare quella stella strisciosa. I vecchi, con la scamorza piegata e relativo naso all'insù, ben sapendo della fatica che avrebbero fatto a rimetterla a posto, la scamorza, per il collo dolorante, scamiciato, rumoroso e reumatizzante. Le donne avevano smesso di tagliare lo scalogno e con le vesti piene di colori e con le sporche di rucola, anche esse guardavano la stella, con sguardo tamarindo. Era come se volessero pizzicottare con gli occhi quella stella di luce lunare, coccolare come bimbo appena giunto per un piccolo e tenero rimprovero. Non seppi dire nel momento del dire, non seppi amare nel momento di amare, non seppi sussurrare nel momento del sussurrare. Non seppi cantare nel momento del canto, non seppi odiare nel momento dell'odio. Artaban arriva in ritardo all'appuntamento, la stella non c'è più. Arriva durante la strage degli innocenti e salva un bambino. Arrivò sulla collina a scollinare per l'appuntamento con Gaspare, Melchiorre e Baldassarre, i magi venuti dall'Oriente con relativi cammelli annessi, ciondolanti e poco frenetici, non c'erano più. Fluttuati nel caldo infernale, svaniti e vaporati come marimuoli sorpresi a rubare la rucola nell'orto del vicino. Insomma, ora erano loro a vedere la stella luminosa. Mia dolce creatura, così bello da mangiare tutto, tanto è bello. Nato dall'amore, nato dal dolore, cuore mio, prendete il mio cuore e datelo ai cani. Apritemi il petto, scrovigliatemi, ma lasciatemi
il figlio di luce. Mio figlio porterà fiori al tempio, pregherà coltivando l'orto, facendo crescere pomodori e melanzane. Si prenderà cura di me e del mio sposo quando saremo vecchi, di un vecchiume tutto addosso, ci porterà pane e tenerezza. Ecco, mi inginocchio qui e vi offro un caffè. Sì, un caffè. E vi racconterò di come mio figlio piange perché ha la pancia piena d'aria e tira l'offie che tutto il vicinato si lamenta. Io raccolgo per lui erba cipollina e la rendo dolce con il mio canto. Prendete me, sgovigliatemi, prendete me. Artalan intonò un canto e con quel canto incantò il brigante. Il canto era così limpido che la natura si dimenticò di essere natura. Al canto di Artaban, il leone si dimenticò di sbranare, il coccodrillo di piangere, il serpente di avvelenare. I pesci uscirono dall'acqua per ascoltarlo, gli uccelli smisero di cantare, il cammello di ciondolare, gli elefanti si addormentarono, le nuvole si fermarono, la luna impallidì. Le palme si piegarono per ascoltarlo meglio, gli insetti a piccoli e passi e saltelli si trovarono vicino ad Artaban. Quel canto restò nell'aria, nell'eco per milioni di anni. Gesù lo prese e poi ci giocò. Erode non è riuscito ad uccidere l'infanzia magica e divina. Gli altri re magi hanno visto il mio nascimento, tu sei il primo a vedere la mia resurrezione. Artaban disse a Gesù, immaginavo la tua resurrezione piena di luce, di palpitazione vegetale, solare, di una luce come un'eclisse, un raggio di luce tra le nuvole. Gesù tossì, polvere. No, Artaban, non è così. Lo vedi tu stesso e togliti quel vestito taffetesco che fa caldo, caro Artaban. Cosa farai ora? Disse Gesù al mago. Niente. Vado a cercarmi un cammello scolettante e un altro nascimento da onorare. Vai, Artaban, io sono stanco e andrò a riposarmi sotto quell'ulivo. Qualcosa accadrà, vedrò, chissà. Magari, può darsi. Sì, mi vestirò. No, mi laverò, forse. Eccomi. Più o meno a memoria sorriderò. Mi dipingeranno biondo con gli occhi azzurri. Ma io sarò bello solo con la polvere addosso. Addio, Artaban. Artaban chiuse gli occhi e iniziò davvero. Grazie. Bravo, Claudio. Fatto. Bravo. Allora, questo pezzo di video è fatto per ringraziare Luca Zuzzolo dell'ospitalità che mi ha dato. È solo un inizio, sorridi. In questo bellissimo posto che è il suo laboratorio. Grazie a tutti. Alla prossima!